8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 Finito, finito, finito Finito, finito Finito, finito Finito Reunite, sorriso, un attimo inizio Corrado, letza Corrado, letza Corrado, letza Corrado, letza Corrado, letza Corrado, letza L'estate 08, estate di grande novità Martedino te ha santiadoro Fralalero, fralala, le disegno E' arrivato in lezzalezza Mangialo anche tu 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 All'uomo salvezza Alla donna fare prezza In lezzalezza In lezzalezza In lezzalezza In lezzalezza In lezzalezza Piangete bambini che la mamma ve lo compra E suffiatelo Adesso voglio fare uno sciocchilingua A pelle Figlio d'accordo Che c'è una palla di pelle Di polo Tutti i pesci in denero a galla Per vedere la palla di pelle Di polo Fala da pelle Figlio d'accordo Recipite buonissime volmente sa Chissà se sa Chissà se sa Che se sa non sa se sa Son chissà che nulla sa Ne sa più di che sa Ma ciò che non è Ciò che è Ciò che è Ciò che non è No ciò che è Del acerbano Ma una serba Ah, animal A cincere extraterrestrial stilzisciti pure ti gete tac-e-ti tac-e- cb ni tac-e-t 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 tt-v-o tac-e-t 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 pre-t-i-bri contro pre-t-i-bri sopra la panca, la gamba, la gamba, sotto la panca, la gamba lezza la voce, la voce, la voce lezza la voce è stato un portato uccarrato La voce, la voce, la voce! E adesso voglio fare il Giocazue. Iniziamo il mio pre. Pre. Saltare. Saltare, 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 saltare. Montare, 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 montare. E russoni. Mi cosenta, mi cosenta. Vaiare. Mudare. Possire. Brutare. Escovenciare. Mano in culo. Mano in culo, ragazzi. E infine mani sulle tette. Ah. E qui si gola, eh? Potete godere, potete. Potete godere, potete. Potete, potete, potete. Iniziamo, iniziamo. Voglio sentire le vostre mani. Voglio sentire le vostre mani. 1-2-3-0-1-0-0-1-0-1-0-2-0-1-0-1-0-2-0. Tutete, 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 tutete!